Ehi, ehi, se hai voglia di andare, prendi largo con Michelin, a me piace. A spalle larghe, il torso robusto, fianchi sportivi, wow, guarda che frusto. Ehi, prendi largo con Michelin, Michelin, supera ostacoli ed ogni insidia, e tiene la rotta senza mollare. Ehi, beh ho deciso, io vado con Michelin, non essere geloso. Ehi, prendi largo con Michelin, e vai a gonfie vele.